E' fuori dalla mia portata. Devo avvicinarmi. Fuori dalla mia portata. Fuori dalla mia portata. Non cercare di perderti. Dobbiamo abbandonare il palazzo. Al tovaglio non cadrò mai! L'Impero Goryan non sarà deposto da questi pezzetti! Devo avvicinarmi. È troppo lontano. E' fuori dalla mia portata. Come osate assaltare la sede del mio potere? E' opera di quel traditore. Vi scoprirete perché io sono re. E voi poco più che dei pezzesti. Guardate la mia portata. Guardate la vostra sconfitta. Le pietre antiche mi conferiscono un potere inimmaginabile. Stai da la mia vita! Io questo morto è un cane! Vi siete meritati la mia ira! Avete visto solo una parte del mio potere? Osservate le antiche magie scoperte dal mio Impero! Guardia reale al mio fianco! Devo concentrare il mio potere per risvegliare la pietra! Guardia! Prende forma per distrutti! Mi serve un bersaglio. È troppo lontano. La sua forza è immensa! Restos iscamederà! Dona un bersaglio! Buon me la mia parte! Tu me detienes! No! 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 Sperti! Riconoscete i monstri a di voi! Avento, master! I re stregoni hanno protetto a lungo queste sale. Oggi contemplerete il nostro potere segreto! Guardie, fate sparire quelli per il senso! Il suo potere va oltre ogni comprensione! Vero a vicinari. Mi serve un bersaglio. Non ho un bersaglio. Mi serve un bersaglio. Non ho un bersaglio. E' fuori dalla mia... E' fuori dalla mia...